ci onora e ci riempie di gioia. Infatti stiamo per chiamare qui sul palcoscenico Beppe Costa e permettetemi veramente di ringraziare perché appunto se maestro Costa è qui oggi lo dobbiamo a Vito Davoli che tra l'altro in questa edizione della Notte Bianca mi ha affiancato nella scelta dei testi, è stata veramente una presenza importante per la 12ª edizione della Notte Bianca. E infatti adesso io ed Angela cederemo il palco a Vito Davoli e a Beppe Costa che ci presenterà le sue poesie accompagnato alla tastiera dal maestro direttore d'orchestra Vito De Santis. Vi preghiamo di accomodarvi e invitiamo qui sul palco Vito Davoli e Beppe Costa. Stessa finalità, mi permetto di anticiparlo, è la prossima pubblicazione, un'antologia curata insieme a Marco Cinque, giornalista del Manifesto e del Monde Diplomatique, che si chiamerà Signor No, alla terza edizione. I proventi di questa antologia a breve andranno alla stessa Gazzella Onlus. Non vi tolgo il tuo tempo, Beppe Costa. Diffidate di loro, ma non fatene a meno.
frequentata da pochi, sublime la poesia che non sceglie il tempo, non sceglie i luoghi e soprattutto non è nazione. Sublime la poesia quando diventa vita. Sublime la poesia che nasconde desideri e incubi e non saprai mai o sarà troppo tardi chi sei, chi vorresti essere. E intanto regalo a molti ciò che vorrei offrire solo a te, sublime la poesia che resta inganno, che illude il tempo, che non è tiranna, sublime la poesia quando non ha nazione. Si immerge nel dolore immenso di una umanità in costante ferita. La poesia non ha comici, non ha masse plaudenti, né amorosi intenti, rinchiusa in cuori altri, spesso devastati e delusi, su corpi sfiniti. La poesia cerca seguaci amanti di una parola ascoltata, spesso muta e sorda, scritta col sangue versato e parole incerte, molto spesso invisibili. Ed ecco qui la fine del poeta. La notte il poeta vive, ti sente vicina, e suo respiro rallenta, cerca il tuo viso, unico motivo che lo spinge al sonno. Ma non c'è neanche lì. Quello è il posto giusto che cercava. Lontano dagli sguardi che misuravano l'età. Eppure non poteva smettere la vita. Per il poeta non era scrivere poesia d'amore, ma farlo l'amore, averlo fino alla fine. Altrimenti la fine è arrivata. E solo lui non si è accorto. Cerco
in vano, prima che la luna torni, mentre non ci sei, non sei qui, e mi chiedo se la luna trucchi e inganni, se è complici e tiranni d'amore, quella luna che non c'è. Un fiore il cuore, potrei
smettere di scrivere e finalmente cominciare ad andare. Dolore, concedete metà del tempo, ma l'altra metà, vi supplico, consegnatela all'amore. Grazie, noi veramente siamo emozionati, onorati, non possiamo neanche descrivere l'emozione grande che ci è stata data dalla poesia. Grazie, grazie di cuore. Beppe Costa, grazie. Il maestro Vito De Santis, che ringraziamo. Ringraziamo ancora Vito Napoli che ha reso possibile questo. E Beppe Costa sarà ancora con noi domani nella serata di giovinanzo a cui siete tutti invitati, sarà con noi nell'apertura e poi la conclusione della notte bianca della poesia sarà dedicata ancora a lui, infatti ascolterete Elisa Barocchieri declamare alcuni dei suoi testi. Quindi vi aspettiamo anche domani e veramente grazie, grazie, grazie di cuore.